Sì, un pezzo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non conosce nessuno che ha dovuto fare questa tecnica? In verità no, è una tecnica così mia, diciamo. Riesce a ottenere come degli effetti di contrabbasso? Sì, il contrabbasso si rende più evidente in pezzi di jazz. Questo dà la sensazione di tamburi così ben distinti, che hanno dei suoni. Sì, sì, vogliamo sentire anche... Sì, questo jazz così... Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. E' interessantissimo anche vederla suonare. Con questa specie di corna lei... si tocca con l'indice e per vuoto e il tasto, il contrabbasso. In questo... La trascrizione di questa musica... Sentiamo una... Sì, un pezzo. Cos'è un mambo, un mambo, un mambo, un mambo, sì. Un mambo, un mambo, un mambo, un mambo... Cos'è un mambo, un mambo, un mambo, un mambo, un mambo, un mambo... Cos'è un mambo, un mambo, un mambo, un mambo, un mambo... straordinario, straordinario, veramente, quante cose nuove si possono fare con una cosa vecchia. Non conosce nessuno che adopera questa tecnica? In verità no, è una tecnica così mia, diciamo. Riesce a ottenere come degli effetti di contrabbasso? Sì, il contrabbasso si rende più evidente in pezzi di jazz. Questo dà la sensazione di tamburi così ben distinti, che hanno dei suoni, ecco. Sì, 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 lo vogliamo sentire anche... Sì, questo è jazz così. Sì, sì, sì... Sì, sì... Sì, sì... Sì, sì... Sì, sì... Sì... E' interessantissimo anche vederla suonare. Con questa specie di corna lei... Sì, con l'indice e per vuoto il tasto. E ottengo il contrabbasso. Con questo... Le trascrizioni di questa musica chi gliele fa? Niente, è così? No, le arrancio così. Senta un disco? Sì, sento la melodia e poi le trasporto così. Io sono rimasto vivamente interessato da questa sua esibizione. È gentilissimo. Sono sicuro che anche i telespettatori lo saranno altrettanto, potessi che insegni questo nuovo sistema di suonare della chitarra a tutto il mondo.